8 ottobre, 23esima edizione dell'Occordione, tra i due Ancora per Ferrara che rinaccia, che combatte ancora Ferrara Messo Ferrara, e ancora per Ferrara, ancora di tacco E ne fa due così Alvaresso, ancora, passa, ma non importa Natale Ribera che calcia, Paolo Bovier riporta, la parata poi c'è il gol di Pagano Per l'1-0, la sblocca Pagano, dischi, attenzione, Elvin, Elvin Per l'1-1 Trema a terra Mancino stavolta, non con nulla Calenda Che va col destro, Calenda, Bucato, raddoppia risetta Parriane, dedica Romantica, attenzione, al sinistro vincente Caimano Piega la mano di Pagano, 3-0 Vinto al volo, super, gol dei panciulli lo realizza Caimano Lo serve l'ante, gran giocata questa qua, grandissimo gol Appoggio a Graziano in porta Per Tassari, Tassari in porta Ma che gol di Tassari Per l'1-0 Ambrosino, vicina Vecaccia L'oppietta di Ambrosino Attenzione Attenzione Dire Vai Senza il posto Lo sai Added Mi Ma